Buongiorno a tutte le ascoltatrici, a tutti gli ascoltatori, da Giulio Cainarca agli scorretti con Carlo Cambi, che vedo già bellamente, insomma, quasi quasi lo vedo, bellamente collegato in audio video. Eccoci qua. Già mi stavo preoccupando, sai che sono uno ansioso io, per quanto cardinale. Cardinale, i miei soldi. Lei si preoccupa troppo per i miei soldi, come sta? Cardinale. Il cardinale sta domani in... è San Giuseppe. Domani è San Giuseppe. Sì, San Giuseppe. Ho molti motivi per festeggiarlo, devo dire la verità, ma non interessano a nessuno. Posso dare una cosa blasfema? Prego. Essendo che l'Immacolata è la Concezione Immacolata, San Giuseppe faceva il falegname. Non andiamo, chi ha capito e chi non ha capito peggio per lui. Quindi caro Carlo, e tra l'altro io sono nipote di un falegname, per cui sono esperto della materia. Mestiere meraviglioso. Io quando ero bambino nel mio paesello mi incantavo, c'era questo signore che aveva la falegnameria dietro la chiesa, io ci passavo le ore a guardarlo lavorare. Anch'io sempre. Per me è stato un maestro di vita. Chi lavora in legno ha una... Ho ancora dei manufatti del nonno che sono meravigliosi. Ma chi lavora in legno, non so se hai fatto caso, ma è veramente seppetto. Cioè c'ha una serenità dentro, una abnegazione al lavoro, una cura di quello che fa. Straordinario, non sono mai affrettati, non ti rispondono mai male. È vero o no? È verissimo, concordo. E tra l'altro io li custodisco gelosamente questi manufatti che sono sopravvissuti ai decenni. Per quel mondo, bellissimo, ma il mondo di oggi è ancora più bello, caro Carlo, giusto? Semplicemente perché è bello, perché ha variato. Non è bello ciò che è bello, ma che bello. Come dice quello che adesso pubblicizza il vino. Il nostro amico Cazzi. Ma ascolta, ma il vino che pubblicizza quello lì è proprio buono? Qua chi? Quello non è bello ciò che è bello, ma che bello. Il signor Frassica. Come no? Il signor certo. Frassica, che è passato dal propagandare gli indebitamenti al vino italiano, italianissimo. Vabbè, è bellissimo tutto. Non è bello Tavernello, ma che bello. Così facciamo anche una sorta di parapubblicità. Ma sai che il Tavernello è come la vicina. No, per me però comunque rimane ineguagliabile la gag di Maccio Capatonda sul Tavernello, molto più di questa. Comunque, al di là delle cose che non contano, caro Carlo, andiamo alla sostanza di quelle che invece parrebbero contare qualcosa. Allora, intanto cosa sta succedendo in Iran? Hanno ucciso il reggente, Larijani, e peraltro negli Stati Uniti invece si è dimesso il capo dell'antiterrorismo. Sono due notizie così di primo piano, una sui giornali di oggi, l'altra sull'ANSA anche. Il capo dell'antiterrorismo si scoprirà che si è dimesso per una ragione probabilmente che non conosciamo, ma che non c'entra nulla con l'antitrampismo. Punto. Ok, fatto salvo tutto questo. Dimmi tu. Dimmi qual è il punto della situazione, secondo te come sta andando questa avventura bellica e che riflessi ha per noi? Ho rotto le balle di tutta questa propaganda contro Trump, ma non perché io sia trumpista, ma perché per il mio riflesso pavloviano di antico rivoluzionario, se tu mi rompi le scatole troppo con uno, immediatamente me lo fai diventare simpatico. Io non ho nessuna simpatia per te. Concordo con te, Carlo, anche in questo caso. Ma tuttavia, e ce l'ho anche col mio giornale, devo dire la verità, nel quale scrivo sempre di meno, vabbè, tanto prima o poi me ne toccherà andarmene. Addirittura c'ha delle posizioni ultimamente il mio giornale incompatibili con qualsiasi idea di idea liberale, e dopo farò un'intemerata contro il governo, per cui così le linee si impazziranno, eccetera eccetera. Vabbè, detto questo, e per oggi c'ha un titolazzo il tuo giornale oggi virgolettato bellissimo: per tutelare i clandestini fanno infettare gli italiani.
che insomma non è male. È la storia di Ravenna. Chiudo parentesi, prego Carlo, scusami. Però è una roba, pensi bene, da fotoromanzo. Cioè, messa giù così è da fotoromanzo. No, appunto, dico, è un titolazzo di quelli là da parrucchiere. Appunto. Io speravo di stare in un giornale dove c'era un minimo di livello culturale accettabile. Ma detto questo, perché secondo me c'è una schizofrenia, o se preferisci uno strabismo su Trump, perché non si dice mai qual è l'alternativa a Trump. L'alternativa a Trump è il sovranismo cinese, punto. Cioè, non è che c'è da starsi a ragionare. Tant'è vero, cosa di cui nessuno si è preoccupato, ovviamente io l'ho proposto, ma non mi hanno cagato de pezza, perché evidentemente non sono all'altezza, è successo ad Hormuz una cosa strana. Hai visto che sono bloccate tutte le petroliere, no? Sì. Gli iraniani ne hanno fatte passare 3. E queste 3 dove erano dirette? In Cina. Ma per la prima volta l'Iran ha accettato pagamento del petrolio in yuan, non in dollari. Interessante, no? Il che significa che l'idea di costruire un sistema economico alternativo a quello dell'Occidente, fondato sostanzialmente sul dollaro, ha già preso ampiamente corpo, e non comprendere che nella battaglia di Teheran, oltre ai destini di Israele, per il quale la gente si arrabbia e dice le canaglie di Netanyahu, bla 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 bla, come se fosse preferibile il regime dei talebani che ammazzano la gente per strada a una democrazia, per quanto criticabile qual è quella di Israele, chiusa parentesi. Non capiscono che a Teheran è in gioco questa battaglia, e non capiscono che l'internazionale, e cioè paesi, Arabia Saudita, paesi del Golfo, in parte Turchia, anche se la Turchia fa sempre il doppio gioco, ma d'altra parte è nell'indole dei turchi essere doppio giochisti. Ecco perché io vorrei che il 7 ottobre diventasse festa dell'Europa, 7 ottobre anniversario della battaglia dell'Elefanto. C'è come posso dirti, c'è la rottura di un equilibrio, e quindi se a Teheran l'Occidente perde il dominio economico. Beh, questa cosa qui è fondamentale, fondamentalissima, mi ma sembra. non la racconta così, capito? La raccontano tutti col tifo contro Trump o col tifo contro la Meloni o con l'Europa, che non esiste. L'Europa non c'è, non esiste. È un vacuo concetto, ok? E non esiste per 3 ragioni. Ha perso potere industriale, non ha energia e non pesa nulla militarmente. Certo. Carlo, ed è a baloccare con l'idea del diritto internazionale. Diritto internazionale, mi fanno ridere. Te l'ho già detto l'altra volta, il 72% della popolazione mondiale, e quindi più o meno 6 miliardi di persone, no, qualcosa di più, 6 miliardi e mezzo di persone su 8 miliardi, vivono in regimi dittatoriali o autocratici. Certo. L'ONU è specchio del mondo e quindi è un'agenzia dei regimi autocratici e dittatoriali, punto. E appellarsi al diritto internazionale a fronte di questa cosa, con l'Europa che ha al massimo 400 milioni di persone sotto regimi democratici, e aprirei una parentesi su questa concezione di democrazia in Europa, che dove vai? Cioè, dove vai? Qual è il diritto internazionale che devi far prevalere? Dove? Quando? Come? Con chi? E allora, ancorché criticabile, esecrabile, condannabile, tutto quello che vuoi, preferisco il pattugliamento di Trump
a finire sotto Xi Jinping, ma di questo non riesce a far parlare nessuno. Carlo, però, infatti tu hai toccato un tasto veramente molto interessante, strategico, perché riguarda il nostro futuro, ma vedo che anche a destra, tra virgolette, usando destra per riassumere tante cose, destra politica e destra giornalistica, e qui ritiro in ballo il tuo giornale, ma lo faccio per scopo di discussione, non per prendere di mira qualcuno. Oggi in prima pagina c'è un pezzo molto lungo di Paolo Del Debbio che la vede completamente diversa. Dice qua Trump ci deve far capire che cavolo vuole, sta insultando noi, gli alleati, non si sa quali siano i suoi obiettivi, è un uomo confuso al comando, vuole farsi seguire, ma è difficile seguire uno così. Lo molla anche il capo dell'antiterrorismo, si è fatto imporre la guerra da Netanyahu. E soprattutto Trump diceva che era contro le guerre. Adesso ci deve spiegare cosa vuole fare questo qui. Non è che dobbiamo andargli dietro come dei cucù. È confuso, è impantanato, gli alleati storici attendono risposte sugli obiettivi incerti, c'è tutto malumore anche nella sua base elettorale, il Make America Great Again, sono consensi in calo, perderà le elezioni di midterm, il 60% degli americani non lo voterebbe. Insomma, che stiamo a fare noi con Trump? Niente, per amore di Dio, a maggior ragione se te lavori da sempre per la famiglia Berlusconi, che si sta cercando di costruire l'impero economico-mediatico in Europa. Tutto lì il discorso, allora. Molto semplice. Però, insomma, sì. Il problema è che voglio tornare però alla sostanza di quello. Le scarpe in una descrizione del mondo che non tiene conto dell'altro pezzo. Ti ho perso, Carlo. Ti ho perso perché si è congelato l'audio, nonché il video per il momento. Perché la domanda è l'alternativa a Trump. A me Carlo, ti sentiamo a pezzi purtroppo in questo momento. Ti sentiamo un po' a pezzi. Sono a pezzi. Fammi vedere. Non che tu sia a pezzi, ma l'audio sì. Vediamo un po'. Adesso... Aspetta, metto sulla wifi, forse con la wifi. Con la wifi è meglio. Wifi è meglio. Con la wifi è meglio. Sì, adesso ti sentiamo meglio. Mi senti meglio? Sì, decisamente sì, Carlo, grazie. Sei corroborato, vedi, era il problema della wifi. Che problema è? Allora, stavi dicendo? Allora, la domanda allora, Del Debbio, come sai, da sempre è al servizio della famiglia Berlusconi, la quale famiglia Berlusconi sta cercando in Europa di creare il broadcast europeo e quindi è ovvio che no. Ma la domanda è quindi hanno bisogno di essere politicamente corretti. Molto corretti. Ma la domanda è che farei volentieri a Paolo Del Debbio, e l'alternativa a Trump qual è? No, perché se l'alternativa a Trump è quella bella prospettiva cinese che dicevi te, siamo a posto, no? Io chiedo, l'alternativa a Trump, vista da un liberale, qual è? Ma io mi tengo stretti Trump e Netanyahu per tutta la vita. Ma assolutamente sì, ma per tutta la vita. Poi a me se Trump perde il midterm saranno affari suoi. Affari di Trump, a me me ne frega niente. A me quello che mi interessa è evitare di finire sotto un'idea di capitalismo senza democrazia spietato come quello cinese, punto. Per le referenze telefonare Bangkok e Singapore. Infatti è arrivato un messaggio, te lo cito così di straforo, poi leggiamo gli altri messaggi che vi ricordo potete mandare in qualsiasi momento, anche audio via WhatsApp al 340 6709 659. Ci scrive Pina, vorrei fare una domanda. Quelli di sinistra detestano Putin, odiano Trump, e quindi con chi dovremmo stare? Si domanda Pina, che non è una domanda sbagliata tutto sommato, no? No, ma capisci? Cioè, poi c'è questa prosopopea che l'Europa fa da sé, con cosa? Come? Con chi? Cioè, con chi? Con quale energia? Con le rinnovabili? Beh, andiamo avanti parecchio. Con quali armi? Certo che però, scusami Carlo. Carlo, no, stavo per dire, Carlo, tu hai tirato in ballo l'Europa. Una volta di più, verrebbe da dire, dobbiamo deciderci cosa fare di sta macchina qua, che è una macchina burocraticamente complessa, costosa, incide sempre in negativo, non c'è mai niente di positivo perché quando deve affrontare questioni non c'è, perché politicamente non c'è. Allora dovremmo decidere o di smantellarla, sta roba qua, o di farne veramente un super stato. A me fa schifo questa seconda opzione. Però mi sembra che questa specie di ibrido che consuma energie e fa del male è una roba orrenda, non serve, ma allora è dannosa. Ma a questo punto smettiamo di far studiare ai bambini l'inglese, facciamoli studiare tedesco.
perché il superstato si fa soltanto a una condizione, che si diventi tutti sudditi della Germania, punto. Ecco, e quindi la prospettiva non è decisamente attraente. Allora smantelliamola sta roba qua, ma ci vuole che qualcuno lo dica Ho capito, esplicitamente. sì, però se tu smantelli questa roba qua, cosa che io ritengo sarebbe una boccata di salute per tutti, ma però poi un ordine mondiale bisogna che lo costruisci, un alleato bisogna che te lo trovi, e l'alleato chi è? Xi Jinping o Trump? Anzi meglio, l'idea di mondo americana o l'idea del mondo cinese? Questa vorrei che qualcuno mi rispondesse. Sì, sì, ma allora Guarda, mi hai messa dato un'idea, ora scriverò un pezzo provocatorio che mando al giornale e sicuramente non lo pubblicheranno, però lo voglio scrivere. Perché se Trump ci fa schifo e va benissimo, ok, sono d'accordo anch'io, Trump fa schifo, perfetto. L'alternativa a Trump qual è? considerando il fatto che noi non possiamo decidere noi cosa fare in assoluto nel mondo, perché l'Italia non è a quel livello lì. Cioè lo facciamo con 59 milioni di persone, di cui il 10% immigrati? Appunto. Ma fammi capire. Cioè, con un PIL che è la 10ª parte del PIL più basso, no, scusami, che è la metà del PIL dello Stato americano più povero? Sì, è la metà della Apple in borsa, diciamo, mettiamola così. La metà della Apple in borsa? Cioè, hanno idea questi signori che il signor Joseph Bezos vale 6 volte il PIL italiano? Appunto. So. Detto questo, Carlo, da un punto di vista Perché scusa, è sempre l'ammonimento del mio vecchio agente di cambio incontrato in galleria a Milano quando c'era ancora il Biffi Scala, che mentre mangiavamo un ottimo risotto giallo con l'Oche Bouge mi disse: "Uè Junior, accordati sempre dell'articolo 5, chi hai da ne ha vinto", capito? L'articolo quinto, chi hai da ne ha vinto. Però questi si riscordano, che ce ne posso fare io? Andiamo avanti, va. No, andiamo avanti e ti chiedo come sta andando sta guerra da un punto di vista strettamente militare, se sei in grado di valutarlo, perché io non ci capisco Beh, insomma, ci capisco niente di robe militari, proprio zero. Quindi mi io possono dire tutto e il contrario di tutto. E tu me lo come la dico, vedi? pensa che da giovane c'avevo la doppia testa repubblicana e radicale, pensa come sto messo con gli armamenti. Io c'avevo solo quella radicale. Vabbè, comunque. Però da quel che capisco io, la botta che gli hanno dato ora ammazzandogli gli altri due è una botta seria. C'è da domandarsi quanto la Cina gli sta rifornendo di roba, perché questo francamente ancora non è stato messo in discussione, e c'è da chiedersi se poi scateneranno la guerriglia urbana col terrorismo. Queste sono le due grandi incognite. Dal punto di vista del militare, se volessero, spianerebbero in 5 minuti. C'è un problema di popolazione civile. C'è un altro problema che non vedo perché sono partite le flottiglie, ma nessuno va in aiuto della resistenza iraniana. Cioè, a me ha colpito tantissimo Vero. l'espressione della premio Nobel per la pace, l'avvocata iraniana in esilio dal 2003, Shirin Ebadi, che ha detto: noi non possiamo condannare le bombe alleate perché siamo nella stessa condizione in cui vi trovavate voi italiani nel 1945. Senza le bombe degli alleati la resistenza iraniana non ha nessuna possibilità di arrivare alla democrazia. A fronte di questa dichiarazione mi domando, ma i democratici del mondo non possono andare in Iran a sostenere la rivolta del popolo iraniano? E invece tutti zitti, tutti fermi, tutti a criticare Trump senza indicare l'alternativa. Ecco, io è di fronte a questa ipocrisia che mi incacchio. Sul piano meramente militare sono convinto che alla fine vinceranno, sarà probabilmente più lunga del previsto, ma ricordo anche che un blocco di Hormuz c'è già stato 30 anni fa e gli americani nel giro di 20 giorni liberarono Hormuz.
Qui c'è l'unico problema, che se tu bombardi l'isoletta, quella lì che c'è nel mezzo, che è quella che praticamente smaltisce il 90% del greggio iraniano, è vero che affami l'Iran, ma contemporaneamente l'Iran può, con dei colpi di coda, per esempio bombardare tutti gli installatori degli stati del Golfo e in questo modo provocare una strage per sé di quelle popolazioni. Quindi è un intervento, e poi siccome la tecnologia militare è evoluta moltissimo, è un intervento chirurgico quello che devi fare, ma sono convinto che alla fine le forze israelo-americane siano enormemente preponderanti e non comprendo neanche, posso dirti la verità, la ritrosia della NATO che dice no, ma quello è un teatro di guerra che non ci appartiene. Io su questo non sono minimamente la NATO ha fatto il bello e il cattivo tempo in Jugoslavia e non si occupa di questo appunto, scenario. io non sono minimamente d'accordo e anzi critico aspramente Giorgia Meloni che dice che questa non è la nostra guerra, questa è la nostra guerra. Allora Carlo, ti devo fermare perché le 10 sono arrivate. 30 secondi, torniamo qua. Ehi tu, non trovi più il segnale di Radio Libertà sulla tua radio DAB? Non disperarti, risintonizza! Sì, ma come? È facile, tasto menu, poi scegli il tasto corrispondente alla ricerca automatica dei canali, attendi qualche minuto e tutte le stazioni DAB della tua zona saranno disponibili. Ascolta i tuoi programmi preferiti, le notizie, la musica che ami e non solo. Con l'app di Radio Libertà puoi interagire con i conduttori, anche quando sei in movimento. Non aspettare, cerca Radio Libertà nello store del tuo smartphone o tablet e scarica l'app gratuitamente. Radio Libertà, tutta la radio con te. Scopri di più su radiolibertà.net. Semplicemente la tua radio. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Allora, Carlo Cambi con noi, 340-6709-659 per i vostri messaggi, poi dopo le 10:30 apriamo anche le linee telefoniche, marcatevi giù il numero per intervenire in diretta, se già non ce l'avete, 02 92 94 7222. Do i numeri un'altra volta, come sempre, più di sempre, 02 92 94 7222 per intervenire in diretta dopo le 10:30, per scrivere tutto ciò che vi passa per la crapa 340 6709 659 via WhatsApp, anche audio se volete. Carlo, mi stavo domandando, sulla scorta di quello che dicevi poco fa, per quale motivo la Jugoslavia era affar nostro e siamo dovuti intervenire con un dispiegamento di forze mai visto senza passare dal Parlamento, che ne dica il signor D'Alema, che dice sempre il contrario. E il signor Sergio Mattarella. Il quale peraltro lo ricorda a D'Alema che Berlusconi era d'accordo, erano tutti d'accordo, eccetera, eccetera. Quindi fu un'operazione benedetta da tutti, no? Con un dispiegamento di forze tale e bombardamenti che non si vedevano dalla seconda guerra mondiale. Allora per la Jugoslavia sì, per questo scenario iraniano no. Mi spieghi perché? Visto che questo scenario iraniano è molto più importante, secondo me, perché se l'alternativa è quella che tu hai tratteggiato all'inizio, fammi capire. La Jugoslavia era importante, ma questa qui è una partita molto più importante. Il problema qual è? È che metà dell'Europa fa affari con la Cina. È giusto? Sì, in effetti. È la vil moneta, insomma. No, e tu prova a spiegare oggi a Merz, che ha un'unica speranza di mantenere il tenore di vita attuale dei tedeschi, cioè quello che gli ripigli il mercato tedesco, che vai a fare un'operazione militare che ti inimica la Cina. Ma non c'è nessuno che lo scrive. Però stavi dicendo pure noi... Ma la domanda che io ti voglio fare è: ma perché io ho votato centrodestra se il governo italiano assume le stesse posizioni che avrebbe assunto Elly Schlein? No, poi siamo arrivati siamo arrivati a delle vette francamente quasi comiche. C'è qualcuno che mi risponde? Hai visto l'altro giorno la dichiarazione del ministro degli esteri che dice: la sicurezza delle navi nello stretto di Hormuz si ottiene col dialogo. Questa qui mi ha folgorato veramente.
Questa è stata... sì, la domanda è, e allora per quale cacchio di motivo da 20 anni siamo lì con la missione Aspide per contrastare i barchini dei pirati Houthi pagati da Teheran? si vede che quelli non dialogano. Non lo so, cioè, io la domanda, ritorno Comunque, di fondo, Carlo, fammi capire. Infatti, tu fammi capire. Centrodestra, se c'ho un governo che si comporta come la Schlein e Fratonelli. E fammi capire qual è la linea politica e dove porta questa linea politica nel dire noi la guerra non la facciamo, non è la nostra guerra, non c'entriamo nulla, siamo un'altra cosa e quindi dove stiamo? Vorrei sapere, io la domanda che faccio io è, e che farei anche a Del Debbio è, e allora? Per conseguenza che succede? Che facciamo? E allora che facciamo? Torniamo indietro, diciamo all'Ayatollah, avete ragione, il mondo che ci piace è vostro? No, fammi capire. Poi chiamiamo Xi Jinping e diciamo, sai che c'è? Pensiamo che il modo in cui voi conducete la vita privata dei cinesi sia quello che piace a noi. Apro parentesi, ve lo ricordate che la Cina, quando faceva la politica del figlio unico, ammazzava le donne incinta per strada? Sì, ve lo ricordate? Sì. Mm-hmm. Qualcuno se lo ricorda, presumo. No, così, cioè, tanto per dirne una, no? Ma voglio dire, ve lo ricordate, vero? No? Ora hanno però il problema che la politica del figlio unico gli ha ridotto il mercato interno, per cui le forzano a rimanere incinta tassando i preservativi con una te lo sai che in Cina c'è una super tassa sui preservativi, sì. No, questa non la sapevo, a dire il vero non la sapevo. C'è una super tassa sui preservativi, perché adesso serve fare il contrario. Dopo aver ammazzato le donne incinta per fare il figlio unico, ora gli mancano le braccia, ma c'è un'esplosione di malattie sessualmente trasmissibili in Cina spaventosa, di cui nessuno parla. Ti devo dire, Carlo, che a me il modello cinese e tanti modelli asiatici che sembrano essere il futuro del mondo. Scusami, l'ultima notizia che viene dalla Cina, oggi hanno pubblicato le semestrali delle case automobilistiche cinesi che per invadere l'Europa stanno vendendo sotto costo e si sono accorti che hanno una marginalità negativa per ogni auto venduta. Ecco, alla luce di questo, scusami, per collegamento di idee, alla luce di questo, il fatto che quello che fu la Fiat si mette d'accordo per far produrre i cinesi qui a Mirafiori e in Italia, come la vedi? La vedo che è il fatto che, come si direbbe a Napoli, l'Europa è la Paziella in mano al creatura. Cioè, questi hanno smarrito il senso dalla politica economica, delle politiche industriali, della democrazia, l'hanno smarrito. Il problema è che oggi nei giornali questo tipo di ragionamenti non possono essere fatti. E questo, Carlo, perché siccome siamo bloccati su una sorta di bipolarismo cretino, per cui se tu dici che la Meloni sbaglia qualcosa automaticamente sei nell'altro campo, non ti viene consentita la critica. Quando si parla del pericolo fascista, il pericolo fascista sta in questo, nel conformismo delle idee sacrificate non sull'altare di un benessere collettivo, ma del non disturbare il manovratore, che è la cosa peggiore che può capitare in una democrazia. Carlo, questa cosa però ha un peso, perché una situazione nella quale non si possono fare critiche o esprimere pareri alternativi perché cadi in questa roba qui, non c'è mai stata in questi termini. Tu ogni tanto ricordi quel grande giornalista che fu, lo conoscevi da vicino, Eugenio Scalfari, no? Faceva un giornale partigiano, ma non era così coglione. Io ti ricordo sempre la campagna elettorale dell'86, quando lui mi disse mettiti alle calcagna di Craxi e parlane male. Ecco, che poi scusami, perdonami, ho usato una parolaccia, io non so se si tratti di coglioni o semplicemente di servi. Vabbè, però io faccio questa metafora. Nell'86 mi viene detto mettiti alle calcagna di Craxi e parlane male. Primo comizio, Craxi 5.000 persone, secondo comizio Craxi 8.000 persone, terzo comizio Craxi 12.000 persone, chiamo Scalfari e dico direttore, io ne posso pure parlare male, ma questo c'ha le piazze piene. E la risposta di Scalfari fu
da questo momento fai il tuo mestiere, il cronista, a fargli pelo e contropelo ci penso io con gli editoriali, punto. Beh, insomma, ci sta, e come? Abbiamo detto tutto, no Carlo? Oggi chi è che ragiona così? Non lo so, boh. Io non ne vedo. Comunque, Carlo, mi permetti di Tanto è vero saltare... che quando poi mi sono licenziato da Repubblica, entrai nella stanza di Ezio Mauro e dopo 10 anni che lo sopportavo, ebbi la buona opportunità di dirgli, quando lui mi domandò: Carlo, ma perché ci lasci? E io gli dissi: perché sono entrato qui nel 1981 che ero un ragazzino con un momento del giornalismo e mi sono ritrovato con te che ti devi fare ancora un cognome. Quindi ne hai viste abbastanza, diciamo, Carlo, però siamo conciati male ultimamente. Te ne sarai reso conto anche facendo la rassegna stampa. Io l'ho fatta per tanti anni, negli ultimi anni ho detto: ma io non la faccio più sta roba. A rovistare nella spazzatura non mi piace più. No. Questa settimana non l'ho fatta e devo dire che mi sento molto meglio. Però, ti capisco. Carlo, da lunedì mi ritocca e vabbè, farò finta che ci siano delle cose interessanti. Da ascoltatore dico per fortuna, ma comunque questo è un altro discorso. Carlo, mi permette di saltare di palo in frasca come Augello in La Verzura? Perché passiamo... Oh mon Dieu! Ma vai passerotto mio! Questa è bella, lo dico anche a chi ci ascolta, apprezzate queste cose perché non sono comuni. Comunque, al di là di questo cos'era? Guido Guinizelli, forse, se ricordo bene. Sì, giusto, Guido Guinizelli. No, cazzo, hai studiato pure te. Tuo conterraneo, peraltro. Comunque, io vorrei che tu e l'Apo e Dio quella roba là. Fossimo presi in un incantamento e posti in un baselca ad ogni vento, andasse per il vostro e il mio, che bello. Una scura, d'altro tempo io vado avanti, no, basta. Ogni tanto il bello però nutre, fa bene. Allora, Carlo, fammi saltare come a Dazzone, capito? Fammi saltare nella Verzura e tra le cose diciamo... c'è una battuta, me la freghi, ti ho detto come fanno a Dazzone. E che devi rispondere? Davvero? Fanno? Davvero? Fanno il bello della diletta. Sono poco esperto io di quella roba lì. Comunque. Fanno il bello della diletta alle 8. Ma non era Gianni Minà? No, Minà, vabbè, quando io e Fidel siamo trovati sul divanetto. È il bello della diretta, no? Era lui. È della diletta. Andiamo avanti, dai. Della diletta è un'altra roba. Ma apriremo un discorso perché io ho degli interrogativi che non posso rendere pubblici sul soggetto, però fa niente, chiudiamo subito. Quelli che ho io sulla Ferragni. Chiudiamo che peraltro da quando ha mollato il Fedez si è imbellita, secondo me. Sì, certo, perché però il Fedez si è preso a Giorgia e sta in prima pagina oggi sul Corriere della Sera. Tu ci saresti andato se fossi stato a Giorgia dal Fedez? Da Federico Lucia? Sì, ha fatto bene. Ha fatto bene. Sì. Perché se la politica è questa, quindi quelli che alzano il naso lì, il sopracciglio, la puzzetta sotto al naso, no. Ma è una stupidaggine. Cioè, poi ti lamenti che ti cala l'affluenza alle urne. Se oggi ci sono degli strumenti di comunicazione che sono quelli lì, li devi praticare. Che cosa sarebbe sbagliato? Omologarsi a quegli strumenti di comunicazione, ma frequentarli non è sbagliato. No, infatti, anch'io la penso così. Carlo, saltando sempre di palo in frasca in mezzo alla Verzura, vedo in prima pagina sul Corriere della Sera di oggi il profilo, la foto di Angelo Becciu. Processo nullo, difesa violata, va rifatto il processo in Vaticano. Questa roba qua di cui tu ti sei occupato mi sembra che segnali un deciso change of mind. Mi sono occupato finché non sono stato censurato. È tanto per cambiare. Che significa? Significa che c'è stato un change che sta arrivando la verità che io ho scritto, ma poi ovviamente mi hanno tappato la bocca perché è intervenuta la signora Ciao qui, che come sai è... Allora, tutta quella roba lì è stata messa in piedi. Quella lì, scusami Carlo, per parlare sempre fuori dai denti come facciamo noi scorretti, con una R sola, quella lì di quanta gente è amica, soprattutto che amici importanti ha con lei? Di quanta gente può ricattare, che è un po' diverso. Non è che è amica. Allora, quella roba lì è stata messa su da Striano, tutta. Del quale non si parla più. Del quale non si parla più. Esatto.
Tant'è vero che io sono stato censurato, anzi mi è stato impedito di scriverne dopo un intervento di una parte dei servizi segreti sul mio direttore, cosa di cui sono certo. E che per il resto è credibilissima come scenario, detto per inciso. E ti dico anche perché è stata messa in piedi. Perché si voleva impedire che nascesse in segreteria di Stato, dove peraltro Becciu era destinato, visto che era il secondo della segreteria di Stato, una corrente anticinese. In quel momento Francesco e Parolin stavano facendo affari d'oro con la Cina ed erano il veicolo principale di chi voleva fare affari con la Cina al buio di osservazioni. Vi risulta. Ma affari di che genere? Di tutti i generi. Di ogni genere. Anche economici? No, soprattutto economici. Vi risulta che ci sia un partito, anzi un movimento politico in Italia particolarmente attento alla Cina, che guarda caso ha firmato unico in Occidente la Via della Seta? 5 Stelle. Vi risulta che Striano, Cafiero De Rao ed altri che fanno parte dei servizi segreti e che hanno scatenato per esempio il caos di Mancini con Renzi abbiano dei legami abbastanza stretti con un certo movimento politico? 5 Stelle. Secondo voi l'affare Becciu perché interessa ai servizi segreti, una parte dei servizi segreti italiani? Perché? Perché evidentemente il signor Cardinal Becciu, uomo che non si è messo in tasca manco un centesimo, era il contraltare di Parolin in segreteria di Stato e siccome era molto stimato da Francesco, si temeva che Becciu in segreteria di Stato avrebbe potuto modificare il corso della politica estera vaticana. Punto. Adesso però ha la sua opportunità di rimettere le cose in fila. Sì, ho capito, però intanto è stato escluso dal conclave. Intanto le cose sono andate avanti, intanto della signora Ciauchi si sono perse le tracce, intanto del caso Striano non si parla più, intanto non si capisce perché non sia mai stata aperta un'inchiesta sul fatto che i servizi segreti italiani sono andati ad operare in uno stato estero senza autorizzazione da parte del Copasir. Punto. Risultato netto di tutto ciò? Un casino della Madonna. E che chi vince, chi perde? perde? Chi vince, chi perde? Se tu ci metti le mani dentro. Ascolta, Carlo, chi vince e chi perde e che ruolo ha Giuseppe Conte in tutto questo quadro? Beh, insomma, diciamo Giuseppe Conte è stato presidente del Consiglio. No, perché i suoi rapporti col Vaticano ne abbiamo parlati tante volte, no? Pure lui. Villa Nazareth, Parolin, Prodi, con la Cina. Chi ha vinto e chi ha perso in questa partita? Beh, finora pensavo aver vinto loro. Se il processo Becciu si rifà e si ha il coraggio, spero, la stampa, non tanto i giudici vaticani che si devono limitare stricto sensu al fascicolo processuale, di fare il lavoro che avevo cominciato a fare io, che mi è stato impedito, probabilmente c'è da divertirsi. Interessante. Allora, un'altra questione, il referendum. No, cioè, capisco che ti sembra strano, ma se provate a unire i puntini il disegno è abbastanza chiaro. No, è chiaro. Più difficile è capire appunto chi vince e chi perde alla fine di questa storia. Insomma, chi vince e chi perde, secondo me non vince nessuno, nel senso che Becciu probabilmente avrà restituito le sue prerogative cardinalizie, ma è un uomo finito. E il nuovo Papa? Godono i broker che verranno assolti e che comunque si sono intascati dei milioncini, questo è vero, nell'affare di Sloan Avenue, e perde la faccia il Vaticano perché e si dimostra per l'ennesima volta come Francesco fosse del tutto inadeguato a svolgere il magistero papalino. E il nuovo Papa quanto pesa?
Ma credo che il nuovo Papa si terrà molto lontano da tutto questo, anche perché la diplomazia, a parte che prima o poi Parolin salterà dal vice segretario di Stato, di questo ne sono convinto. È vero che Prevost ha un debito nei confronti di Parolin, perché Parolin si è ritirato in conclave, come peraltro si è ampiamente saputo, spianandogli la strada, e che credo che ci sia un accordo fra gentiluomini: tu fai il Papa ma a me non mi tocchi. Però credo che non durerà molto, anche perché se fate caso, la politica vaticana nei confronti dell'America è molto cambiata, e certo lui non benedice Trump né fa mistero di avere amicizia con J.D. Vance, ma sicuramente la Chiesa americana è tornata molto più vicina al White House di quanto non lo fosse prima. E questo determina la Chiesa di nuovo un ambito di protezione dell'Occidente, o quantomeno di non offensiva all'Occidente. L'ultima che è uscita, che lo dico a vantaggio dei fedeli cristiani e cattolici, vi ricorderete che Francesco a un certo punto nel suo afflato sudamericano porta in Vaticano le statue della Pachamama, no? Sì. La divinità animista delle popolazioni amazzoniche, che è una sorta di Demetra dei greci, no? Della fertilità. Bene, è accertato che nei rituali della Pachamama tuttora in Amazzonia si fanno sacrifici umani, però abbiamo portato la Pachamama sull'altare di San Pietro. Questo per dimostrare la confusione che c'era nell'epoca di Francesco nella Chiesa. Il Prevost, Leone XIV, sta rimettendo ordine in queste cose, e in termini di politica estera secondo me è abbastanza schierato a difesa dell'Occidente. La dimostrazione ce l'hai nella riapertura dei rapporti con le chiese ortodosse, in particolare con Kirill III di Mosca, per tentare via Chiesa un armistizio in Ucraina e non far la pace a Putin ed eliminare Zelensky, che oggi è il vero elemento di instabilità dentro l'Ucraina. Ucraina è una partita ancora sospesa per il momento, no? Leggi ormai delle dichiarazioni di Zelensky che sono folli, no? Però vabbè, lasciamo perdere. Che fine fa questa storia, l'Ucraina? Ma secondo me l'Ucraina finirà che per esaurimento scorte, insomma. Cioè come succede nel pugilato, quando i due pugili si danno knockout contemporaneamente, e a quel punto emergerà The Donald e dirà vabbè, ora la pace la fate a queste condizioni. Io credo che gli ucraini non ne possono più, onestamente, perché e lo dico con la morte nel cuore, vorrei che fosse chiaro, perché non ce la fanno più. Io ho degli amici a Zaporizia, della gente che dice basta, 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 basta. Se dobbiamo cedere il Donbass, cediamolo, ma facciamola finita. Questa cosa, e secondo me c'ha ragione in parte Putin quando dice che gli occidentali, gli europei stanno facendo di tutto perché la guerra continui, ma la sinistra europea ha interesse a poi continuare la guerra proprio per mettere in difficoltà Trump. C'è un cinismo in queste posizioni che si inseguono spaventoso. Come del resto sono convinta che i russi non ne abbiano più voglia di questa guerra, e il problema sai qual è? Che probabilmente il più moderato fra i comandanti russi è proprio Putin, e quindi lì alla fine arriveremo a una guerra a bassa intensità finché non ci sarà un punto di equilibrio sul dominio territoriale, che può essere sancito solo dagli americani, diciamoci la verità, che sono gli unici che hanno interessi economici in Ucraina, ma non possono consentirsi che Putin finisca totalmente in braccio alla Cina, e quindi il punto di equilibrio è lì. Ma secondo me la guerra dell'Iran è motivata anche da questo. Secondo me Trump, ma non Trump ovviamente, il deep state americano si è accorto che la saldatura sino-russa diventava molto pericolosa, e hanno scatenato la guerra in Iran per quel motivo lì.
è uno scacchiere molto complicato rispetto al quale non ci sono letture complessivamente intelligenti, non so come dire, ecco. E qui torniamo allo scenario principale dal quale siamo partiti, no? Ovvero lo yuan come moneta di scambio e un equilibrio geopolitico estremamente nuovo, diverso, per noi preoccupante. Sì. A parte il fatto che Però noi facciamo l'unico attore, cioè. mi viene da dire però Carlo, non so se sei d'accordo, l'unico attore la cui posizione è estremamente lineare e comprensibile dal mio punto di vista è Israele in questa vicenda, no? Ah, sì, Perché sì, Israele ha degli interessi ben precisi ed è ovviamente l'attore non so quanto possa considerarsi sicuro lo scenario futuro anche dovesse essere eliminato il problema Iran, dominato appunto dalla Turchia, dal Qatar, le cui intenzioni mi sono sempre parse non certo amichevoli nei confronti di Israele. La Turchia e il Qatar sono due elementi di destabilizzazione, ma facciamo un ragionamento. La Turchia senza le economie che la sorreggono muore nel giro di un quarto d'ora. Cioè il tema della Turchia è che ha cercato disperatamente, con delle manovre contraddittorie l'una rispetto all'altra, ma insomma la amoralità di Erdogan è conclamata, è dipendente però da tutte le economie circostanti. Il Qatar nell'ambito dell'internazionale sunnita è molto isolato e quasi nessuno sta pigliando in considerazione l'ascesa di considerazione in quel contesto dell'Oman, che è il paese che ha il migliore e più profondo dialogo con gli Stati Uniti. Tra l'altro l'Oman è strategico perché è proprio l'ultimo pezzetto dello stretto di Hormuz, quindi insomma è un paese che conta molto, anche se è piccolo. È un sultanato diverso dagli Emirati, quindi è diversa anche la struttura sociale. E lì secondo me si può lavorare per costruire un'alternativa forte al Qatar, e d'altra parte l'Oman ci sta lavorando, quindi Israele secondo me ha una sola preoccupazione vera, quella del terrorismo internazionale. Ma Israele si avvia con accordi con il Libano, con la Siria e con la Giordania, peraltro il legame con la Giordania ormai è un legame molto stretto, a diventare la sentinella in nome e per conto dell'Occidente di quell'area. Tutto dipende però da che cosa succederà a Teheran, ed ecco perché io insisto nel dire che mi meraviglio che non ci sia sostegno alla resistenza iraniana e ai movimenti democratici iraniani da parte dell'Occidente. Già. Perché lì devi cambiare il regime, ma non in maniera violenta come si è pensato. È vero che hai ammazzato un Khamenei, ne è spuntato un altro, che peraltro è acciaccato, hanno fatto fuori degli altri, ma non è facendo col moschicida la strage dei capi iraniani che ottieni il regime change, è facendo crescere l'ondata, peraltro imponente, di dissenso popolare che li spazzi via, e lì bisognerebbe lavorare. E l'Europa, se veramente fosse questa patria del diritto internazionale, dei valori universali, eccetera, eccetera, dovrebbe lavorare lì. Altro che le flottiglie a Gaza, altro che le flottiglie a Cuba. Allora, bisognerebbe Carlo, andare là e dire: ragazzi, ora vi diamo una mano, come successe con gli inglesi, come successe con gli svizzeri, come successe con i francesi, a fianco dei nostri partigiani, diciamoci la verità. Carlo, 2 minuti prima della pausa. In 2 minuti ti chiedo 2 cose. Come sta andando secondo te la campagna referendaria Referendum Giustizia? Primo. Secondo, dove vogliono arrivare con la vicenda della cosiddetta famiglia nel bosco? Perché non so, gli hanno tolto la potestà genitoriale il 20 novembre del 2025. Non solo hanno allontanato la madre, adesso basta videochiamate perché i bambini si agitano. Allora te mi devi spiegare dove vogliono arrivare questi qua? Non lo so, dove vogliono arrivare, secondo me ormai è diventata anche la famiglia del Bosco è uno scontro contro il governo, la Meloni e il Nordio, per dimostrare che la magistratura può fare quello che gli pare. Ma guarda che c'è oggi un caso che è ancora peggiore della famiglia del Bosco. Ovviamente a pagarlo saranno i bambini. Mi chiedo perché a questo punto il padre o i legali della
famiglia non si ricorrono direttamente alla Corte europea e alla Corte dei diritti dell'uomo, perché la violazione dei principi fondamentali è spaventosa. È terribile, terrificante. È terribile. Oggi però, peraltro, c'è una notizia di cui mi sono occupato marginalmente, che è quella del CNRR, che ha messo a punto, su ordine dei giudici fiorentini, un meccanismo per l'eutanasia di una signora tetraplegica. Ora, se i giudici hanno la potestà di emanare decreti che obbligano una società dello Stato a fare qualcosa che non è stata deliberata dagli organi che governano la società, e in più possono fare loro la legge, e allora abbiamo finito di chiacchierare, ma non capisco perché non ci sia un'indignazione da questo punto di vista, e sul caso dei bambini nel bosco e sul caso dell'eutanasia, dei parlamentari che, indipendentemente dalla casacca che hanno addosso, vengono lesi nella loro unica funzione che hanno, cioè la rappresentatività e il potere legislativo. Però gli lasciano fare quello che vogliono. Allora Carlo, piccola pausa, la solita, e poi ti giro i messaggi. Ti giro i messaggi che sono arrivati. Diciamolo in coro. Noi lo amiamo. Sempre di più. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Anche tu hai difficoltà a digerire, soprattutto nei cambi di stagione, bruciore di stomaco, mal di stomaco, gonfiore dopo i pasti, alitosi, potrebbero essere tutti problemi digestivi. Noi oggi abbiamo la soluzione per voi, il nostro GastroFree, il nostro integratore, il nostro protettore naturale dello stomaco alla bava di lumaca. La bava di lumaca che va proprio a creare una barriera protettiva sulle mucose di stomaco ed esofago. Volete provarlo? Un flacone 24 euro. Ma stamattina, chiamandolo 030 68 40 408, un'offerta speciale straordinaria. 3 flaconi del nostro GastroFree a 59 euro. E se dite ascolto Radio Libertà, trasporto gratuito e anche uno splendido omaggio speciale riservato solo per voi. Chiamate subito adesso lo 030 68 40 408 per dire addio a quei fastidiosi gonfiori, a quel bruciore dopo i pasti, a quel senso di pesantezza dopo i pasti, al reflusso, insomma tutte quelle problematiche dovute alla cattiva digestione. Chiamate adesso 030 68 40 408 per la vostra offerta straordinaria di GastroFree. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Rieccoci in onda con Carlo Cambi, ultima mezz'ora scarsa, 02, apriamo le linee, grazie Francesco in regia per il supporto, per il caffè che mi hai portato prima, 02 92 94 7222 per chi volesse intervenire. Intanto però ti giro Carlo i messaggi che nel frattempo sono arrivati, senza filtri né censure, anche perché gli audio non li posso sentire prima, quindi andiamo come sono venuti, andiamo. Se l'alternativa a Trump è il sindaco di New York, peggio mi sento. Dice il nostro ascoltatore. Carlo da Seregno, il mainstream direbbe che l'alternativa a Trump è un presidente Dem, ma non solo il mainstream, direi chiunque. Comunque, l'alternativa sono i cinesi, scrive un'altra ascoltatrice, brava gente, ma sempre fra di loro, non assumono gente che non siano loro. Poi serissimi, non capiscono niente se devono rispondere a una domanda, ma se devono prendere soldi capiscono tutto. Questi sono gli stereotipi razzisti che circolano sui cinesi, caro Carlo, giusto? Vero che siamo tutti un po' razzisti? Sì, stereotipi, ma non sono lontanissimi dal vero. No, appunto, dico, lo dicevo in senso ironico. Comunque, anche perché io ci ho avuto a che sono fare ancora qui che aspetto.
Aspetti? Dico, sono ancora qui che aspetto di vedere un funerale di un cinese, non ne visti mai uno. No, infatti non sono luoghi comuni, sono delle cose vere. Comunque, al di là di questo, scrive un altro ascoltatore: per salvare la situazione bisogna sostituire Trump con Vance, il suo vicepresidente. Non so se sia la soluzione. Beh, mi pare che ci siano grandi differenze. Tra l'altro la moglie di Trump è infinitamente meglio. Ecco, ce n'è un altro di ascoltatore che fa la tua stessa osservazione, ma poi ci arriviamo. Maurizio, capisco le vostre menti libere come la mia, ma non contiamo nulla. Avanti comunque, scrive Maurizio. Ti leggo tutto. Gianni da Roma, in ogni conflitto siamo da sempre abituati a vedere migliaia di vittime tra i combattenti delle parti in causa, ma scarsissime, se non addirittura inesistenti, perdite nei loro vertici, che anzi a fine guerra vivono tra agi e privilegi. Nella guerra scatenata dal cattivaccio biondone americano, a perire invece sono soprattutto i vertici. Solo a me questa pare un'ottima notizia. Voi che ne pensate? Ti domanda Gianni da Roma. In fondo è quello che hai detto prima, no? I vertici, ok, però Sì. se gli dessimo una mano a quelli che si oppongono al regime... Allora, non capisco perché invece di domandarsi se serve o no l'esercito di terra in Iran, non parta un altro esercito, che è l'esercito di sostegno alla dissidenza iraniana. Questo non lo capisco, se qualcuno me lo spiega. Due che telefonate e poi però riprendo coi messaggi, ve ne sono arrivati svariati altri, ma comunque vediamo chi è in attesa. Pronto? Però le flottiglie, sì, quelle vanno bene. Cosa? Cosa, Carlo? Sono io? Sì, prego, buongiorno. No, niente. Buongiorno, senta, io mi chiamo Antonello e sono di Seregno. Sì. Io credo che in Italia, purtroppo, ormai da anni, il dibattito politico si è ridotto a una vera e propria guerra, per cui non importa cosa si fa, l'importante è andare contro il nemico politico. Ormai bisogna dire il nome com'è, non è più l'avversario politico, ma il nemico politico, anche se questo alla fine porta alla distruzione dell'intero paese. Basta vedere, per esempio, la vicenda di Salvini con gli immigrati, oppure l'odio che proprio traspare quegli intellettuali che si vedono in televisione. Se potessero li mettono tutti in galera all'ergastolo. Per cui non c'è più proprio un dibattito politico, ma è solo l'eliminazione a questo punto del nemico politico, anche se il paese poi va in malora. Io la vedo così. Per cui non c'è possibilità di dialogo. Bene. È inutile, ormai è finita. Grazie Antonello. Abbiamo l'altra telefonata, poi la parola a Carlo Cambi. Pronto? Pronto? Buongiorno. Buongiorno, sono Giovanni da Roma. Prego. Volevo chiedere a Carlo Cambi se mi sa spiegare dal suo punto di vista o in linea generale se trova un parallelismo tra la guerra russo-ucraina e quella israelo-americana verso l'Iran e se sa dirmi esattamente i motivi di queste due guerre, anche se la prima è stata trita e ritrita, però secondo lui i veri motivi che hanno scatenato l'idea nella Russia e negli Stati Uniti e con l'Israele di attaccare, diciamo, due stati comunque sovrani. Ma a me interessa soprattutto sapere dal professor Cambi le motivazioni secondo lui. Grazie. Bene, brevi cenni sulle guerre, diciamo così. Sull'origine dell'universo. Carlo. Allora, intanto un plauso al penultimo ascoltatore. È vero, il dibattito politico ha perduto ogni e qualsiasi capacità di dialogo. Che poi, Carlo, permettimi, è lo specchio di quello che dicevi tu sul giornalismo, no? È la stessa cosa. Il nemico. Esatto, se io dico una cosa o sono nemico o sono amico. Amicus hostis. Fine. Esatto. La dimostrazione ce la vede sul referendum della giustizia. Cioè, se ci fosse stato un dialogo, visto che la sinistra per prima ha posto il tema della separazione delle carriere, quella riforma si poteva costruire insieme, no? Giusto? Certo. Non sarebbe stato così complesso. Non sarebbe stato così complesso, non ci sarebbe stato il referendum, ma se Infatti. il clima è questo che stiamo vivendo, è evidente che arriviamo. Carlo, ti sei frizzato un'altra volta. Peraltro, eccoci. Dove le ragioni... Chi è? Ora? No, ora ti sentiamo. Ora ti sentiamo, sì.
Dicevo, dove peraltro le ragioni buone della riforma vengono seppellite da questa canea spaventosa. E quindi voglio dire, le ragioni delle due guerre. La ragione della guerra di Putin risale nella debolezza dell'Europa, che non si è fatta minimamente garante degli accordi di Minsk del 2014, peraltro a cui si è arrivati dopo la strage delle popolazioni russofone perpetrate dagli ucraini. Ricordatevi che c'è sempre la famosa strage della casa dei pescatori di Odessa impunita, 140 e l'Europa, che la signora Merkel in particolare, che doveva essere garante degli accordi di Minsk, non ha fatto nulla. A quel punto Putin si è fatto girare i capasisi e ha fatto quello che ha fatto. Anzi, ricorderò che gli eurofanatici erano invasati per le proteste di Piazza Maidan e che quindi hanno sempre tirato ad avere l'Ucraina dentro l'Unione Europea, che poi l'arrivo dell'Ucraina nell'Unione Europea porti degli sconquassi dal punto di vista economico istituzionale spaventosi, non ne parla nessuno, perché se ne parli finisci per essere filo putiniano e quindi arrivederci. Grazie. Ricordo, esiste un report della Corte di Giustizia Europea del 2021 in cui dice che le condizioni di corruzione dell'Ucraina sono sono incompatibili con l'adesione all'Unione Europea, punto. Ovviamente Carlo, abbiamo degli americani. Abbiamo l'audio ballerino in questo momento. Non so che faccio. C'è il maltempo e quindi quando è maltempo succede così. No, cosa qua. Adesso ti sentiamo. Riparto. Adesso ti sentiamo. Riparto. Credo, spero. Allora, dicevo. Mica troppo, spero e credo. Poi c'è la ragione alla grande Russia, ok? In Iran la faccenda è molto diversa. Apparentemente la giustificazione di Bush in Iraq, ma la ragione vera è che l'Iran stava diventando la testa di ponte dell'accordo sino-russo con i BRICS per distruggere l'economia occidentale. Questa è la vera ragione. Carlo, abbiamo una telefonata, poi ti giro gli altri messaggi. Sentiamo Solo subito. che se la racconti così. Vabbè. Vai. Pronto? Sì, pronto, buongiorno, sono Fabrizio di Sabbio Chiesa. Caro Fabrizio, prego. Sì, allora la questione del cambiamento di idea della sinistra sul fatto della separazione delle carriere e della riforma della magistratura. Allora, io ragiono sempre in modo semplice, non so se capisco bene tutto, però negli ultimi anni ho sempre notato una cosa: quando partono le inchieste della magistratura contro le malefatte perpetrate da quelli di sinistra o comunque vicini a loro, tipo Montepaschi Siena, tipo BNL Abbiamo una banca, tipo Ricci ultimamente, quello delle Marche che sta sulle palle a Cambi, i problemi nella sanità in Piemonte, mi ricordo le inchieste della mala sanità nella regione Piemonte governata dalla sinistra. Tutte queste inchieste io non so come mai vanno sempre a finire in nulla. Vi ricordate Fassino, no? Che abbiamo una banca, poi 50 milioni versati da un faccendiere che poi aveva fatto carriera, è sempre legato al PC o al PDS. Allora io sono convinto di una cosa: i magistrati ormai sono una casta, sono intoccabili, hanno i loro privilegi, non pagano mai per i loro errori, e quando qualcuno gli dice no, cominciamo a governare le cose in modo democratico e liberali, pam, loro ricattano la sinistra e gli ricordano: ehi, ma voi ricordatevi che siete dei privilegiati, voi non vi abbiamo mai toccato. Io me l'ho sempre chiesto, perché tutte le inchieste contro Berlusconi ma erano tutte sacrosante e benedette, tutte quelle sulla sinistra finiscono sempre nel porto delle nebbie ancora adesso. E allora io sono convinto che è una questione così, cioè ci sono quelli onesti a sinistra che lo vorrebbero fare, la maggior parte non lo sono e sanno che se toccano la magistratura si rivolta anche contro di loro. Sarà un ragionamento semplice, ma in 30 anni che seguo la politica ho sempre visto le cose andare in quel modo lì e vanno ancora così. Vi saluto. Grazie Fabrizio. Carlo, hai sentito quello che ha detto il nostro ascoltatore, o non so se il collegamento
in questo momento è caduto, vediamo di ripristinarlo. Intanto ne approfitto per dare uno sguarderello veloce alla prima pagina dell'agenzia ANSA ex Stefani, che apre con le dichiarazioni dell'esercito israeliano, l'IDF, attacco contro il ministro dell'intelligence iraniano, ma missili anche su Tel Aviv. 12 morti a Beirut. L'Iran avverte: le conseguenze di questa guerra colpiranno tutto il mondo. Da parte statunitense, colpiti siti iraniani lungo la costa vicino allo stretto di Hormuz, missili appunto a Tel Aviv, nuovo raid contro l'ambasciata statunitense in Iraq, a Baghdad. E c'è un'altra telefonata, la passiamo subito, pronto? Oh, io sono tornato. Ah no, non c'è una telefonata, c'è Carlo Cambi, perfetto. C'è Carlo Cambi che vediamo anche. Allora, non so se avevi sentito le argomentazioni del nostro amico Fabrizio. Fino a un certo punto, vabbè, però ho capito la sostanza. Sì. La sostanza è, c'è questa cosa, ma c'è sempre stata. Però il tema della sinistra che cambia idea, guardate, è legato esclusivamente alla pochezza della dirigenza attuale del PD e della signora Schlein, che ha inteso questa sfida come una sfida per abbattere il governo. Cioè, lo schema che loro hanno è: vinciamo il referendum, dentro il centrodestra esploderà la polemica, facciamo le elezioni anticipate e le vinciamo. Questo è lo schema. Carlo. Del merito rispetto ai magistrati, secondo me al PD gliene frega il giusto. Senti Carlo, il collega Felice Manti, l'amico Felice Manti, oggi scrive sul giornale un pezzo a proposito di referendum e di voto all'estero. Si vota già, urne aperte, allarme brogli. Con il WhatsApp di un deputato di Fratelli d'Italia, Andrea Di Giuseppe, al quale arrivano messaggi di questo tipo: ho 5 schede dei miei vicini di casa che non votano. Che faccio? Insomma, una quantità di segnalazioni su segnalazioni, di schede duplicati, plichi senza padrone, spediti a casa di oltre 7 milioni, non è poca roba, di italiani iscritti all'AIRE, l'elenco dei residenti all'estero. Elenchi non aggiornati, pieni di persone defunte, mai cancellate, eccetera. Allarme brogli fondato o è una stupidaggine? No, fondatissimo, ma questo vale anche per le politiche, per gli italiani all'estero. Certo. Facci caso, la stampa di sinistra ha già cominciato a fare casino sui fuorisede che non hanno i biglietti gratis per tornare a votare, perché sanno perfettamente che bisogna bilanciare il caos dei voti all'estero. Ma tutto questo, domando, in un paese che si chiama civile, non si potrebbe risolvere col voto elettronico? Appunto. Dovevamo risolvere tanta roba anche col digitale, no? Digitalizzare, eccetera, eccetera. Comunque, ti giro un altro messaggio. Concordo con Carlo Cambi, l'Europa è ipocrita, mangia pane a tradimento, meglio il coraggioso Trump che il dittatore cinese. Il problema enorme è l'informazione, la conoscenza della realtà da parte di italiani ed europei. E questo è il tasto che hai toccato anche tu prima. Magari, scrive un altro ascoltatore o ascoltatrice, se non fossimo entrati in guerra con la Russia, amica nostra, non avremmo questi problemi. No, gli andava impedito di farla la guerra e gli strumenti c'erano. Enzo ci manda un breve messaggio. Mi fai dire una cosa? Prego. L'Ucraina è vittima dell'avidità tedesca, perché la signora Merkel non ha vigilato sugli accordi di Minsk e non ha prestato attenzione, tant'è vero che oggi la von der Leyen e Merz sono i più scatenati nel sostegno all'Ucraina, perché per avere a 0 euro il gas russo non hanno vigilato su quello che faceva Putin. Ma quanto ci vuole a scrivere la verità così? Quanto? Allora, scrive Enzo, mi sembrate degli snob all'incontrario, anzi lo siete. Saluti. No, io non sono affatto snob, perché snob significa sine nobilitate. Io per sua informazione la nobilitate ce l'ho di famiglia. Hai capito? Abbiamo un'altra telefonata allo 02 92 94 7222. Pronto? Pronto? Sono Buongiorno. Gianni da Genova. Caro Gianni. Ciao Giulio, un abbraccio a Carlo e un bacino a Frida. Eccola qua. Che la vedo lì che è con la collaboratrice. Eccola! Dicevo, speriamo domenica di riuscire a portare a casa
un principio di giustizia, quello di votare sì, almeno un primo passo per cambiare un po' le cose, perché sennò siamo belli che è andati, basta vedere quello che è successo a Zunchedu, Beniamino, che è lo sponsor ideale per questo sì, e anche la figlia di Tortora, che ha avuto modo di sentire un attimo su Rete 4 quando è stata intervistata, quello che era successo a suo padre, una cosa indegna di un paese civile. Poi per quanto riguarda la questione invece di Israele e la questione iraniana, il discorso è che ai tempi che furono Israele non è mai stato aiutato dall'Europa in maniera sempre vigliacca, soprattutto anche gli inglesi col mandato quando l'avevano terminato. Io ho finito di leggere il libro Ritorno a Sion, che è un libro che consiglio a tutti di leggerlo attentamente per vedere quello che è successo a Israele, che se cade Israele cadiamo poi anche noi. Siamo dei grandi Grazie, vigliacchi, non Gianni. abbiamo mai preso posizione su chi dovevamo aiutare. Grazie Gianni, grazie anche a te. Carlo. C'è poco da dire su quello che ha detto il nostro grande Gianni, che abbraccio col calore dell'amicizia. Sì, le cose stanno così, ma noi abbiamo timore nei confronti di Israele perché siamo vittime della narrativa della sinistra, che ovviamente ha dominato tutta l'intelligenza italiana o la presunta intelligenza italiana, e non ha mai posto la questione israeliana. Cioè, vedete, oggi si parla di Israele, la Palestina, sull'onda dell'orrore di quello che è avvenuto prima il 7 ottobre, poi con la reazione israeliana. Ma il tema andava posto prima. Cioè, è tollerabile che la società fondata sui valori umani, il diritto internazionale, accetti che esista uno Stato, ancorché non definito, come la Palestina, che scrive il nostro scopo è annientare un altro paese? È tollerabile che esista l'Iran, che nella sua Costituzione ha scritto, non a chiacchiere, che la distruzione di Israele è un dovere degli iraniani? Se noi facciamo passare per occhio quella roba lì, poi le conseguenze sono i fatti di oggi. Ma egualmente, se noi facciamo passare per occhio che per Zunchedu non paga nessuno, per Tortora non paga nessuno, per i 33.000 arrestati ingiustamente, costati 1 miliardo al contribuente italiano per risarcimenti di ingiusta detenzione, li facciamo diventare come incidenti di percorso e non come incapacità dei magistrati o peggio, e allora poi succede quello che succede oggi. Faccio fare a tutti un piccolo ragionamento. Si dice il sorteggio dei magistrati non va bene perché potrebbero essere sorteggiati degli incapaci. Domanda: ma siccome il sorteggio è fra tutti i magistrati italiani, tutti i magistrati italiani hanno, in potenza, il potere di mettere in galera qualcuno. Allora, è adatto per poter mettere in galera qualcuno, ma non è adatto per poter giudicare gli altri magistrati? Ridicolo. In effetti è ridicolo questa argomentazione. Così come è ridicolo il fatto che ci si stupisca o si eccepisca o si sia contrari all'istituzione di un'alta corte disciplinare. Abbiamo visto che... lo dicevi... Di fronte a obiezioni di questo genere, tu non dovresti avere un moto di totale disistima per chi le propone. No, ma anche perché, Carlo, scusami, stavo parlando di Tortora, 1987, quei magistrati là che hanno fatto non quell'orrore, hanno fatto carriera. L'hanno premeditato. Sì, l'hanno premeditato e l'hanno condotto. È un orrore premeditato, voluto, condotto, difeso oltre ogni decenza, no? Esatto. Quelli là hanno fatto carriera.
tantissimi altri casi di magistrati, anche quando tu poi paghi 1 miliardo di risarcimento, quelli lì non pagano mai. Quindi è evidente che la responsabilità disciplinare va gestita in un altro modo. Il minimo indispensabile è cercare di far funzionare una nuova entità, una corte, che non sia quella roba lì del CSM di adesso, che è oscena, è schifosa, è una ma fammi dire, questi invocano la Costituzione, ok? Articolo 1 della Costituzione, l'Italia è una repubblica fondata sul lavoro e il potere appartiene al popolo, ok? Nel 1988, mi pare, il popolo italiano si è espresso con un referendum dicendo: vogliamo la responsabilità civile dei magistrati? Esiste? No. Allora, quelli che difendono la Costituzione, perché non si domandano se la non attuazione del referendum dell'88 sia o non sia uno schiaffo alla Costituzione? Appunto. Allora, abbiamo una telefonata, l'ultima, e poi una serie di messaggi che ti giro a velocità supersonica. Pronto? Buongiorno, che in Arca, sono Attilio, in provincia di Brescia. Buongiorno. Ascolta, mi sono messo adesso in macchina e vi sto sentendo. Volevo chiedervi, c'è qualche magistrato che sta seguendo ancora il caso di coloro che avevano quelle valigie piene di soldi al Parlamento europeo, o è tutto finito? Mentre invece quei magistrati che hanno messo in discussione i soldi, i rubli, che non sono mai arrivati, oppure i processi che hanno fatto a Salvini, quelli lì sono spariti completamente, nessuno risponde di niente. Mentre invece delle altre parti sia sparito tutto? Domanda? Il Qatargate e affini. Grazie anche a te. A me mi è piaciuta tanto, Carlo, anche come si è conclusa la storia di Fassino col profumo all'aeroporto. Bellissima. Ma perché del caso Davide Rossi, che non vuol parlarne più nessuno? Questa è una roba seria. Quella di Fassino però è indicativa pure, perché anche le minuzie finiscono così, no? Sì. Ma ce ne sono tantissime indicative. Cioè, voglio dirti, ma aspetta, non vorrei... la faccenda dei soldi della Cirinna, del cane della Cirinna. La cuccia. Che fine ha fatto? Che uno c'era una caterva di contanti in cuccia del cane. Non è normalissimo, no? Appunto. Vabbè. Comunque, Carlo, ti giro velocemente i messaggi. Cesare, d'accordo con Cambi, tutti con Trump, ma l'alternativa qual è? Dopodiché, strano, scrive un ascoltatore, la Turchia, ex alleato di ferro di Israele, insieme al Sudafrica, con l'arrivo di Erdogan ha cambiato bandiera di colpo fino a un certo punto, ma comunque Angelo la pensava come te, io mi terrei stretta piuttosto la moglie di Trump, scrive il nostro amico Angelo da Venezia. Giovanni, buongiorno, dopo l'assolutamente, il quant'altro di sindacalese memoria, l'attimino, gli applausi, i palloncini ai funerali, i presentatori tipo Alberto Angela ed Emuli che parlano e gesticolano, che sembra usino il linguaggio dei segni, in questa realtà distopica alla mia lista ci aggiungo il divieto di porto dell'Opinel. Il divieto di porto dei coltelli di 5 centimetri con la lama retrattile, bla bla bla, il meccanismo di blocco, che è un'altra trovata abbastanza interessante. Si sono incazzati anche i fungaioli. Che si vada a elezioni e vinca la sinistra ho seri dubbi, scrive un altro ascoltatore. Ti giro tutto come Io arriva. No, purtroppo. Tu no? Perché no? Beh, voglio dire, sai, un governo che dice dagli agli extra profitti e poi dopo fa gli extra gettiti sulle accise, secondo te il popolo come reagisce? Tanto per Carlo, siccome dobbiamo andare a velocità di razzo, questa è bella. Scrive Maurizio, ti chiede un consiglio. Devo andare a Pesaro per 3 giorni. Cosa vedo? Cosa vado a vedere, Cambi? È la casa natale di Ricci. Casa natale di Ricci è un consiglio formidabile. Mentre Alberto da Colnago, ma è possibile? Se lo è, perché non lo si fa togliere dalla commissione Covid soggetti interessati personalmente dei 5 Stelle, quali De Rao, Conti, Moscardini, che sono in commissione con lo scopo chiaro a tutti di coprire e rallentare i lavori, insabbiare. Il pastrocchio è l'esempio di cosa fare per far disamorare gli elettori dalla politica. Quella commissione così messa purtroppo è solo un bluff. Stendo un velo pietoso, però mi incacchio di bestia. Tu che dici? È la democrazia, figliolo.
Saluto anche la nostra amica Carlina che ci ha mandato un messaggio sui rubli, simpatico ma visibile via icona. Dai, per cui ancora con i rubli della Lega non te siamo, lo no? no, che rubli, quelli del PC e affini e loro discendenti. Vabbè, ma I quello rubli quelli lì, perché il Savoini non ha visto un rublo purtroppo per lui. appunto. I rubli del PC, ma ragazzi, ma c'è una confessione esplicita sul fatto che il PC pigliava i soldi, cioè non... Intanto la Turchia schiera i Patriot, nuovi Patriot. Non ho capito bene dove e contro chi. Ma La comunque, Turchia sa come stare al mondo, ragazzi. quello lì non è un fesso, diciamolo pure. Intanto Sì, Erdogan. No, ma infatti sai, non c'è il problema del vincolo democratico anche Erdogan, diciamoci la verità, perché se voti contro ti mette in galera, quindi... appunto. Comunque Carlo, sono le 10:59, noi abbiamo fatto una lunga chiacchierata, abbiamo detto tante cose, abbiamo ascoltato tante voci. Ci siamo fatti un sacco d'amici. Ci siamo fatti tantissimi, ogni volta che parliamo il numero degli amici aumenta considerevolmente, la qualcosa a me però mi piace moltissimo. Anche a me. Un abbraccio Carlo, grazie. No, però mi devi dare una carezza a Frida. Eccola qui, guarda che bella che è. Questa qui sì che è bella. Questa è indiscutibilmente bella, qua non ci piove. Vabbè. Grazie Carlo, grazie di tutto. Lei Frida e io Carlo. E un saluto a tutti coloro che ci hanno seguito, amato, odiato, Giulio, eccetera, un eccetera. abbraccio a tutte le amiche e a tutti gli amici di Radio Libertà. Grazie Carlo. Resistete sulla trincea dell'intelligenza. Un abbraccio grande. Ciao.